qui è piana, quanto sarò? 1,30 m nella piana? c'è qualche bufera, si vede un cazzo? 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 si vede? si vede? si vede un cazzo? si vede un cazzo? si vede un cazzo? si vede? si vede un cazzo? si vede un cazzo? si vede un cazzo? si vede un cazzo? si cazzo?